Lupo, dove sei? Sono al vostro fianco. Ecco le lacrime di Drago. Dobbiamo andarcene da qui, mio sere. Lord Kuro, che voi possiate riposare. Permettetemi di portarvi nel mio cuore. Ascoltate, è giunto il momento. Ora io devo andare. Il viaggio per recidere i vincoli con il Fato. Sarà molto lungo, senza dubbio. Eppure tu vuoi unirti a noi comunque. Lo voglio. Ti sono davvero grata, Shinobi del Drago. E sappi che Kuro sta gioendo con me. Partiamo verso l'Occidente. Al luogo dal quale proviene il Drago Divino. L'Occidente. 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 E spazio. L'Occidente. L'Occidente. Grazie a tutti.